Questa poesia è dedicata a tutti i migranti che ho conosciuto in questo viaggio. Questa poesia è avvortita dai testicoli neri di quell'africano solo, dalle bandieri del Sudan, del nord e del sud, dalla corassan centrale, della via classificata e bandieri menzognere. Quante volte dico che ha sette mesi, nelle scorie atomiche di Karun, nella mummia pelastificata del nero, che non c'entrava con l'Africa. Puglia questa canzone ed avanza, sarai estrafatto dalla mappa sul muro, te gaggerai al fermaglio, fiorirai, ti offriranno dalla violenzione dei diritti umani che sono andati via, passando ieri ai confini del Sudan e arrivati da me, in mezzo a via Garibaldi, ed hanno scolpito il discorso delle statue di una desolata chiesa ad Esverano. Tu passa questa linea che la sificate, passa dalla locandina dell'aria porta e i confini dagli amminerai di carbone scritti verticali, passa i confini sanciti nei passaporti, qui l'ultima prostituta rumena seggettata nel Nilo. Queste arance sono rosse del mio sangue, tocco le tue guance di mela, penso a tutte le primaveri che non sono mai arrivate, non sono venuta per restare, ecco la mia solitudine piena di te. Tante sbarre su questi nomi e lettera, spruzza sangue e rovisce, suono e ti ascolto, con l'accento di una città vicino a Roma, e più alto della cattedrale di Notre Dame, più dura della tua pelle interisa di sangue, e la buccia dell'arancia gira, una misteriosa tentazione a esbuggiare, a impiccare, a lacerare. L'estramento musicale più simile a te sono io, che giungo da un campo di agrumi in Shiraz fino all'osso dell'ultima ferite di una donna in Herat. Restituiscimi i miei dolori e le mie ferite, il sangue che è chieduto irregolare sulle mestrauzioni, e restituiscimi le mie pene. Ho il colore di questi papaveri, e scalfiscimi allora. Sono il tuo oppio, fin quando non diventerò nero nella tua fiducia, e tutto quello che è in me, composito dell'inchiustra dell'agrumaria. E' un po' di potenza, un po' di potenza, Sì, Il gioco il gioco, il gioco il gioco Bancho Dermann Vankhamis. Grazie.